Come? Così eh! Così ti voglio! Non vicino agli alberi e non vicino a me, per favore! Olè! E chi sei? Io ho visto la tua gamba e non tanto era girata così, ma cos'è? Dopo ti farò vedere il video allora! Aiuto! Questa tocca! Sì! Bravo! La mia tocca cazzo! Perché non la alza! Anche la sua tocca! Oh! Porca trota! Vieni avanti! Vieni avanti un petto! Che qua lo visci incavalla! Vedere? Ambe! Giù! Vai! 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 Vedere la differenza tra i due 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 non si strappa le piante non si strappa le piante Non si strapped Nù assombré Non si strappa Non si strappa Non si strappa